Non so se è real Boni rega, boni, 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 boni Ok, fermi, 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 fermi Sì Sì Boni rega, boni, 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 boni Fermate, fermate, fratma Fermate, fratma Mi docca palciare al leone oppure mi butto sulla sinistra o sulla destra Forza Juve Ragazzi, destra o sinistra? Ragazzi, destra o sinistra? Destra o sinistra? Destra, destra, sinistra, sinistra, che destra? Zitti rega E campus? No